presenti? Non c'era Umbra. Partenza. Oggi sto intervento molto a questa manifestazione, top, veramente top, benissimo, a più tardi, dopo. Tu vedrai. Non lascia così. Tu vedrai. Secondo me fa paura.
Loris? Cammina su di loro. Anche tu che cazzo si fa? Tu ti sei piato, Red Bull, e ti sei piato. È Marco che mi si tira. Sai tu. Che cazzo fa? In salita si punta un po'. Oh, che come l'hanno pigliato questo auto? L'ha pigliato pure, non si fermava. Ho pippato! Roba di storia. Adesso che cosa ma 5 persone sta. che cosa tocca mangiare perché? L'amico mio. Buongiorno. Uno che me ne accorda io. Allora, con la barbozza? Mi dicono tutti quanti che volendo, capito? Allora, con la barbozza è quello lì. No, con la bracciola pure, insieme, è possibile? Vecchiata? Allora prendi uno di quelli, l'apri e te ci metti dentro un pezzo di Quello è pane. pure caldo, è buonissimo. Ma l'abbiamo cotta adesso, eh? Perciò è? Perfetto, perfetto. Grazie mille. Senti, tu ieri sera lo me la racconti, eh? Ma cammina troppo.